Continua a viaggiare con noi, iscriviti al nostro canale, i nostri nuovi video ti aspettano, perché ogni viaggio è un'esplorazione, un divertimento, una magia e un sogno. Buongiorno a tutti da Ali per Viaggiare. Una nuova avventura, un nuovo viaggio, come l'ultimo, anche stavolta alla ricerca dell'autunno, dei colori dell'autunno. E oggi ci siamo spostati nelle zone venete, sempre zone collinari famose, rinomate, e dove sicuramente potremo cogliere il meglio dell'autunno, dei colori dell'autunno. Siamo quindi in provincia di Padova, vicino ai Colle Euganei, in questo momento colli che tra un po' saranno teatro della nostra visita. Il castello di San Pelagio che vediamo qui rappresenta la prima tappa della giornata. È in restauro e quindi avrà un impatto un pochino meno bello di quello che ci aspettavamo, però vabbè, è così, lo prendiamo. Sarà per un'altra volta. Intanto ci godiamo il castello e la luna che appare dietro le merlature dello stesso. Pochi chilometri ci separano dalla seconda tappa della nostra giornata intensa vagante, 5 chilometri per la precisione. Vi ricordo che potrete trovare, seguendo il link che trovate nella descrizione del video, tutte quelle che sono le indicazioni, le notizie, foto, ma soprattutto mappe di Maps e anche il GPX dell'itinerario. Quindi seguite il link che trovate nella descrizione del video, andate alla nostra pagina web e lì troverete tutto, anche a tutte le foto della giornata e, come dicevamo, mappa e GPX da poter scaricare per seguire il nostro itinerario. Intanto, dicevamo, Castello del Cataio. Ed eccoli qua i colori dell'autunno, colori caldi che vanno fino al rosso, che contraddistinguono questa meravigliosa stagione, anche se triste per certi versi, perché la natura si prepara al lungo letargo invernale. Ma quello che ci regala è veramente meraviglioso e anche oggi ce lo godiamo in tutto il suo splendore. Zona ricca di attrattive e di attrazioni, pochi chilometri, anzi poche centinaia di metri, Battaglia Terme, piccolo paesino sul canale, molto caratteristico, molto pittoresco. Altra piccola pausa, tappa del nostro viaggio. Zona oltretutto ricca di piste ciclabili e quindi l'esplorazione di queste zone è sicuramente consigliata anche in sella a una bicicletta. La tappa prevista era Monselice, però fra Luna Park, mercato e casini vari era praticamente inavvicinabile, avremmo perso troppo tempo. Quindi tappa successiva, Arqua Petrarca.
parcheggiato nel borgo alto, visto che nel borgo basso non si riusciva a trovare il parcheggio, almeno per la moto, almeno che non fosse lontanissimo. Adesso ridiscendiamo nel borgo basso. Tomba del sommo poeta, del Petrarca. Alla casa del Petrarca. Terminata la veloce visita da qua, riprendiamo la nostra tena e ci ripicchiamo adesso sui Colli Euganei. Barbarigo, nuova tappa fra le 1000 che si possono trovare sui Colli Euganei. Villa che merita sicuramente una visita per i suoi interni. La villa merita sicuramente una visita, l'abbiamo già visitata in passato, quindi non lo faremo oggi. Soprattutto per i giochi d'acqua presenti all'interno, consigliatissimo. Si stanno alzando e quindi approfittiamo delle valigie debitamente portate al seguito per cambiarsi via la tuta in cordura, i pantaloni in cordura con l'imbottitura e dentro i jeans da moto con le scarpe da trekking e gli stivali via. Questo è il vantaggio di avere le borse. Per chi si chiede sempre ma perché viaggiate con le borse? Per far cambiarci e per tanti altri motivi. Già. La zona è straricca di ville, come giustamente deve essere. Fra l'altro più avanti verso Padova, quelle zone là ci sono molte ville palladiane e vabbè, le visiteremo un'altra volta. Oggi intanto ci vediamo quello che troviamo qua sugli Euganei. Ed ecco là, fra due statue, quello che si presume sia il padrone di casa. Adesso visitiamo l'abbazia di Praglia, siamo nella parte più pianeggiante degli Euganei. I filari delle vite ormai esausti si lasciano andare dal sole.
parcheggiate solo se necessario. Grazie. Villa dei Vescovi, altra tappa sulle strade euganee. Villa Vescovi, Villa del FAI, quindi anche questo bene curato dal FAI. Abbiamo visitato più volte i beni del FAI, se li potete trovare del FAI, li potete trovare nei vari video. Adesso probabilmente creeremo anche una playlist con le ville del FAI e sicuramente sul sito. L'ultima è stata la Villa Balbianello sul lago di Como. Panoramica rubata dal cancello di Villa Vescovi. Villa di Beatrice d'Este. Andiamo a vedere. Sosta il passaggio a Este del suo castello. Ora comincia a essere tarda, quindi tra un po' dovrò cominciare il rientro. È l'autunno che si fa sentire. Al castello di Este, guardate che meraviglia, oggi non l'avevo mai detto. La Montagnana, l'ultima tappa della giornata,
città murata con la cinta muraria praticamente integra e il castello. La cinta muraria la vediamo dopo fuori. La cinta muraria di Montagnana, guarda che meraviglia, peccato che il sole è ormai basso sull'orizzonte, quindi non illumina la cinta muraria ma illumina le torri. Guardate che spettacolo, ma non è finita qua perché continua. Dall'altra parte adesso cado nel fossato. Ok, godetevi il colpo d'occhio, guardate. Questo è il gran finale della giornata, perché adesso cominciamo il viaggio di rientro. Montagnana è l'ultima tappa, con la sua spettacolare cinta di mura, torrite, perfettamente integra. Buona giornata, anzi buona serata a tutti e un arrivederci alla prossima, Dali per viaggiare. State con noi, seguiteci. E se il video vi è piaciuto, iscrivetevi al nostro canale e cliccate sulla campanella, così quando pubblicheremo le nostre novità riceverete la notifica.